La canoa sul tetto della macchina senza il segnale catra rifrangente non ci può mica stare. Dai, Morozzi, mo non fare il pignolo, che c'ho la famiglia al lago che mi aspetta, dai. Ho capito, ma prima vai a comprare il segnalatore e poi raggiungi la famiglia al lago. Bevo il codice della strada, non l'ho mica fatto io, non l'ho fatto, Bembo, chi sei? Il figlio di Olertognite? Cosa stai provando? Il giro della morte? Giuro, signor Vise, non lo faccio più. Guarda che ti ho riconosciuto, te hai detto la stessa cosa quando eri in macchina con i tuoi amici. Ma quando? Come quando? Quando eravate sui viali che avete curvato, la macchina era talmente inclinata che con l'antenna frustavate i garetti di tutte le busone. Bembo, come hai lasciato la macchina quello lì? Bembo, come ti sei parcheggiato te? Mi sono parcheggiato a petti! Ma che petti, ti sei parcheggiato a Cassette Can! Bembo, cos'è sto casino? Credi di essere avuto? Smorta banca la radio, lei! Perché? Forte? Forte? Li vedi i piccioni sul campanile? Si stanno battendo il petto con le ali! Lo sai cosa hanno chiesto al signore? Che se fa smettere sto casino, loro non cagano più sui monumenti! Morozzi, cosa fai? Ti richiamo per le quaglie? Non fare il simpatico, Don Renato, il fatto che indossi una tonaca non ti autorizza mica a violare la legge. Bembo, cosa ho fatto? Non hai dato la precedenza a destra. Bembo, non c'era nessuno. Poteva arrivare. E le luci funzionano? Perfettamente. L'assicurazione è a posto? Ah, allora una persecuzione me l'hai già chiesto anche ieri. Di' la verità, io ti sto antipatico perché te sei comunista. Ehi, qui la politica non c'entra niente. Io sono qui per vigilare che tutto vada bene. E adesso circolare, mo piano. Dai, tranquillo, tanto a me non può succedere niente. Sai perché? Perché sul sellino c'è sempre il Padre Eterno che mi accompagna. In due sul motorino? Sono 77 euro di multe.